Welcome to Montalbano open petalian friend thank you agli amici di Milazzo grande Antonio grande Antonio grande Alessandro Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Buono. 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 qua è un po' Buono. oh occhio che dopo la rampa scendi subito quindi vai piano nella discesa e poi a sinistra a a a a a a a a a Oh! Oh! Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Un salvataggio al volo. Sì, si è giocato un gancholo qua. Non è detto ancora. Sì. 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 Grazie a tutti. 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 Perché si spegne? Grazie a tutti. La stanchette. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fine della mulettiera del bo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.